Il Comune di Pistoia ha aperto un bando investendovi 200.000 euro per la fornitura di nuovi giochi e attrezzature per il fitness nel parco del Villon Puccini, il più grande parco pubblico della città. Il bando che scade il 3 luglio fa parte di un più ampio proposito di riqualificazione dell'intero Grande Spazio Verde. Il vostro bando cosa prevede? La ricostruzione completa con lo spostamento di un'area giochi per i bimbi più piccoli, un'area giochi dedicata ai bambini un po' più grandi e un'area fitness per chiunque voglia fare ginnastica all'interno del parco. È un progetto del valore complessivo di 207.000 euro sul modello un po' di quello che tra pochi giorni sarà pronto al parco della Rana, quindi con una tecnologia innovativa che prevede la gomma colata affinché possa attutire i traumi per chiunque usando i giochi o le attrezzature dovesse cadere. C'è una particolare attenzione anche a chi è portatore di disabilità? Certo, sono tutti giochi inclusivi e anche le attrezzature fitness sono inclusive, quindi possono essere adoperate sia da chi in qualche modo è portatore di handicap sia dagli altri e le possono usare tutti allo stesso modo. Qui avete intenzione anche di modificare l'area per le soste auto? L'idea è questa, vorremmo sostanzialmente allontanare le auto dalla zona del parco e quindi togliere le auto da sotto i pini, non solo per un motivo di sicurezza ma anche perché chiunque usufruisce del parco è giusto che lo faccia, specialmente in estate senza la polvere continua che viene sollevata dalle auto. Non solo ma entro la fine dell'anno uscirà anche il bando per una nuova gestione del chiosco e anche lì sono previsti delle migliorie, il nuovo gestore che sarà assegnato del bando dovrà in qualche modo fare degli ampliamenti e credo che questo porterà un vantaggio notevole dal punto di vista della probabilità medesima del parco. Nel frattempo il comune di Pistoia cercherà di ricavare un parcheggio all'ingresso lungo la via d'Almazia dove tutte le auto che saranno tolte da sotto i pini potranno essere comodamente parcheggiate.